Perfetto è andato, non ci riesco un cazzo Sì, sì, ovvio Uno va sopra, mi sa Sì, uno va sopra Io c'è una pistola Guarda, dove sto andando Arrivo, arrivo, press Ho un combat No, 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 lo vincendo io Che io, che io C'è uno qua Ah, fantassimo 98, 98, bravo Matto, matto, matto Dammi l'altro, dammi l'altro Ma c'è uno che ancora sta volando Dammi, dammi, pompa, dammi, pompa 40 white, quelli volò Morto? Dammi, dammi No, sono morto, ragazzi, è uno Morto? È one, è one, è one, ragazzi Pusciatelo subito, è one proprio Un HP Se ne sta andando via, se ne sta andando via Eh, io ho un pompa, sì Prendete i danni, prendete i danni da quella terra, però Ho preso, ho preso Vabbè, è andato via, dai Magari possiamo camperare la scheda Forse la vedo, forse la vedo Siamo, restiamo, restiamo A voglia che lo camera, questa Una pia più la carta Sava là, eh? Siamo ancora faiera lì dietro Ok, ok, va bene Avevo un HP Andiamo ora su quello, andiamo ora su quello Metti cosa? Ora, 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 dobbiamo andare Vai, vai, vai Quello, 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 sotto, questo, sotto Questo, sotto, questo, sotto Vai, vai, vai Muori, più, morto Bravo Qui sotto, qui sotto Sto restando, sto restando Morto, morto, morto Stanno ancora altre, eh? Questa solo non cato Sì, sopra, sopra, sopra Siamo, siamo, siamo Siamo, siamo, siamo Faccio nitro Dove stanno? Sopra? Sì, sì No, mi sta da me Ho visto bassi, ah? Da me, da me Sotto, sotto, venti a white Gioi, no? Sì, tu da me, è, tu da me Uno appena rifatto Uno va via, uno va via Morte, morte, morte Quello che va via Da me, da me Cracato, crac Vai, vai, vai Seguemelo Quaranta, crac, crac, crac Ce l'hai, eh? Bravi, raga Bravi, cazzo Menti che c'ho dietro aperto, eh Sto guardando Ma che cazzo me ne frega a me Siamo andati da sotto Arf, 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 vediamo qua, bro Non sai due, cazzo, stiamo andando Vediamo qua Stiamo andati subito Venite, venite Tutti venite Mettiamo, crash, pal Mettiamo, crash, pal, là Vai, vai, mettilo Stiamo seguendo te, Franny Sì, sì, sì Mettendo sotto la montagna Vieni, vieni te Ci siete, eh? Sì, sì, ci siamo Poi avanti a presto Bravo Ferita Build, build qua Oh, dietro Attento, attento Boxate, boxatevi Fatto, fatto Oh Che cazzo fanno Va bene così, va bene così Ci deve presto un fungo dietro Ci deve presto, vincere Non da me Sì, sì, qua A nord, però Guarda da nord A voi, è box Allora, boxate in legno Boxate in legno Questa non è? Tanto a destra Grande è boxata, giusto? No, perché Ma fallo tu, dai Fallo tu No, resta là, resta là Vabbè, sì No, il legno non resto là Hai ragione, bro Devo far male un altro in suo legno No, stanno spammando i brutti Sì, i sensi che sparavano a noi li stanno sparando a destra Allora Oh, pushano, no? Tutto? 28, 28 Quanti, quanti? Quanti, quanti? Guarda da questi, sì Ruto, ruto, ruto 28, 28, bianco, 28, bianco Morto, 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 uno, io L'altro bianco Doppio bianco Quella kill è mia Andiamo No, all'altra Voglio andare qua, guarda Che c'è qua Aspetta Ok, aspetta Sotto qua Venite, venite, venite tutti questi Venite su di me Venite su di me Venite su di me Che sei? Qua, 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 venite, venite Oh, sottosotto, sottosotto Sì, sì, sì Hanno sorge Raga, mi sembrano colpi piccoli Urgente, proprio Eh, io pure Prima è 80 Tiri, tiri, tiri Pull, pull Spammate sotto, spammate L'ichiliamo, li chiliamo Spammate, spammate, raga Spammate Ah, vanno via, vanno via Bro, sono andati via Traigono, traigono Eh, infatti Boxatevi, boxatevi No, no, facciamolo cadere Sono c'entro, sono c'entro Sono c'entri Attenti Fran, un'oddivita, raga Fran, un'oddivita Aspettate un'antimo Arriva, arriva sopra Ho kit, ho kit Fran, ho kit Sì, arriva Eccomi Non più Ma... Datemi kit, datemi kit, datemi kit Sopra, trenti sopra, trenti sopra Trenti sopra Trenti sopra Corpi piccoli, ne avete per me? No Vieni, frani, frani, fini Dietro, dietro, dietro Lutto Morto, morto Uninario, morto, uninario Usiamo una flash, farla sopra Vincete, sei white Dove? Dove? Prendi il lag di nuovo Prendi il lag di nuovo Vai, builda, builda, builda Sì, sì Raga, mi ha fatto la crash, vado a contare perché è un gioco di merda Ok Oh, sopra, attenti No, no, sto io sopra, sto io sopra Rotto un altro, qua Dietro, dietro, poi qua Sta arrivando, sta arrivando, sta arrivando Raga, dovete stare, perché sono da solo io sopra, ok Sono qua, sono qua Qua, qua, qua Da me, da me, da me, sopra, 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 sopra Rotto, rotto, rotto Hai l'altro, la vince qua Cato, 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 cato da lì Vabbè, c'ho 100 gol Attenzione ragazzi, porto uno La vinciamo, eh, raga, dobbiamo salire di più, raga, però Dobbiamo salire di più Sì, io, non arrivavo con la crash, pazza di te Guarda dove so, guarda dove so, bro Sì, sì, arrivo, arrivo Guardo quello, guardo quello Prendete kill, prendete quello Vai, vai, guardo Ah, l'ho presa io L'ho presa io, l'ho presa io Oh, qua, qua, salgono, salgono, salgono Rotto Attenti, attenti, naga Ho 50 colpi, raga Capi, vieni qua, capi Raga, salite da me Salite da me, salite da me E continuate, non ho troppi build Deve fare un capi o franni Io ho 480 di terra e basta Esatto, colpi a R, ho 40 Rotto qua, rotto qua, tieni colpi a R Guardo là, vi collego là, vi collego là E il G210 ora fa parte del circo Aiutate, venite, venite Arrivo, arrivo Chi ha colpi piccoli, raga, che me li puoi dare Tenete qua colpi medie Guarda qua, colpi medie Colpi piccoli Ragazzi qua, colpi qua Tenete i colpi piccoli, raga Guarda quello, il legno Scrak Rote qua, 102 da me Guarda Lì, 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 lì Ma quello come fai se ancora vedete? Io ho pochi mazzi Stanno andando io avanti Guarda questo sopra Non so chi ha mazzi, chi ha mazzi Io ho finito i mazzi Vado avanti 5 Rote uno, questo attacca Dobbiamo scendere a prendere qualche kill vicino Però c'è da venire mazzi Mi collega a questi? Ma io ho 0 colpi piccoli Raga scendiamo a prendere qualche kill Scendiamo a prendere qualche kill Io tanto non ho alcune di vita, scendo ok? Non scende troppo zino, non puoi scendere troppo Ho un po' di hard ancora, un po' di hard Qua sotto, qua sotto 11 29 Tenete hard Ah avete legno, tenete hard No, no, niente Io adesso ho due build Ok Colstriata raga, colstriata Eh bro, ho 30 colpi Teniti i medi Aspetta Tieni qua, tieni qua Sì, capi li usa Guarda, guarda, guarda Scendi, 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 scendi Marti, quanti mazzi hai? Posso, posso ora? Posso ora, posso ora Ho ancora 400 di hard Ok, vai tu, poi facciamo il campo, capi? Ok Io ho zero mazzi Gioca per le kill, Fran Ok Prendi un attimo da Fran Non c'è, non c'è Non c'è, non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Dove è full, Marti? Non ho capito Ma si, dietro, dietro Vieni viola Guarda Sotto, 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 sotto Attento 70 Caccato Guardi qua, guarda qua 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 sotto vince il caccato C'è uno questo, c'è uno questo Vai, morti due, morti due Morti due Morti un altro, morti un altro Ho full, ho full lutto, ho full lutto Cammate Puri, apri, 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 apri Oppure full colpi, full colpi Io solo full colpi Scendete, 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 scendete Scendete, scendete, scendete Scendete qua, buttiamoci, buttiamoci qua E build Raga, a meno fargliamo di più Raga, ho 500 colpi piccoli Tenete a terra, tenete a terra, tenete a terra A terra, non so a chi le ho dati Qua qua, spumate qua Spumate raga, sfumate e basta raga Abbiamo colpi Spumate e basta Andiamo magari Scendo Morto uno No, mi vuoi Dietro fuori, fuori, fuori Morti, bravi raga, bravissimi